Ah, Sì! Elvis è pilettico, Sì! Elvis è pilettico, Sì! Ok. Ciao a tutti amici di YouTube e benvenuti a questo nuovo video. Siamo qui ritornati su GTA con... Non me lo ricordavo più che era vestito in questa maniera orribile. Però adesso mi è delucidato in mente Che gli avevo messo il vestito sadomaso a questo uomo E direi che è brutto quanto la fame Beh, direi di iniziare Perché è tanto che abbiamo da fare Ma non devi rompere il cazzo Bene, com'è che va ragazzi? Da un po' che non ci si sente in questo gioco Io intanto investo le piante Che mi fanno andare fuori strada Certo che comunque il signor CJ non si può vedere Cioè, veramente è una cosa orribile quell'uomo È il bello che l'ho fatto io Quindi è proprio una cosa orribile Qua c'è il campo da golf Che però non si può giocare a golf Si può solo rubare il kart E un giorno lo ruberò Ma dov'è? Che cazzo è? Ma l'ho superato, dove cazzo stavo andando? È certo che si si presenta in questa maniera qui però Guardalo che brutto Vabbè, che bisogna fare? Uccidi il bersaglio e recupera le prove Ok, con questa macchina rotta? Devo proprio farlo con questa macchina Dobbiamo seguire i binari Sperando che non arrivi un treno e ci inculi a sangue La paura incredibile Ah, il treno! Il treno! Scorri! Ah! Oh, mi sono salvato Lo sapevo che passava il treno, cazzo Taxi! Fermo! Certo che ci hanno Dei freni Queste macchine Scusi! Ma mi serviva una ma... Eh vabbè, ma che palle Ma che palle che sto attraversando Olè Non mi ricordo più come si guidano gli aerei È un problema Spero che non siano troppo armati E spero di avere un cazzo di... Di paracadute Sì, ce l'ho il paracadute! Usalo! Oh no Me la ricordo sta missione Oh no Oh no Ci sarà da sparare tantissimo E io mi apposto qua sopra E li cecchino tutti Ma no, ma se... Gente dell'FBI? Va bene No! Vieni qua Vieni qui! Va bene No! Porca troia Ma dovete morire male voi No col dildo Ti prego CJ Abbi pietà di me Dai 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 Veloce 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 Via Vai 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 Paolino Ah Non so guidare Aiuto Eh ma proprio con la pioggia Bisogna andare in giro Certo che è proprio Un tempo ideale Per andare in giro Con gli elicotteri No Vuoi passare veramente Per di qua? Sei proprio un idiota Sei pazzo! Che cazzo vuoi passare di qui? Vabbè è tutto scemo È tutto scemo Passa per la base Per la base militare Ma sei un coglione! Perché sei passato di qua? Ah 5 stelle Cosa? Sei un pirla Adesso ti ammazzo Giuro che ti stupro la famiglia Tantissimo No razzi! Via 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 razzi! Se li sento Eh Cosa succede? Sento dei razzi che arrivano Aiuto! Ma siamo scemi! Ah eccolo Porca puttana Eh sì ho capito Ma Devo atterrare Porca No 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 Elicottero della polizia Vabbè ho capito Aspetta Dov'è? Eccoti T'ho visto eh Stronzo Porca Perché non riesco a guidare sto coso? Vabbè io Io mi metto qua Vieni qua Stronzo Dai Scendi Scendici Jay Dobbiamo ammazzar Porca puttana Porca troia Veramente Ma Ma non riesco a guidare Perché sto andando contro mano? Ma mi scusi? Ma eh Ma non stia in mezzo Ma cosa c'è là per terra? Ci sono degli bug incredibili E noi andremo A uccidere le persone con la limousine Perché ci piace Tie Perché noi siamo swag E ci piace andare in giro con la limousine Ma non devi rompere il cazzo Il puriziotto di merda Via C'è Che incredibilmente è più agile di un fuoristrada Però Va bene Ok Questa volta però non facciamo cagate eh Ci sei? Mi raccomando Guarda il pollo Un PALLO Ok Ok basta lo smetto Ah Apri Apri Non apri Non apriva Cosa succede lì da sotto? Non apriva il paracaduto e mi son cagato CJ? Ah Stava andando avanti da solo Mi son cagato male Tantissimo Eh ma così è facile Ah mi è rimasto solo un colpo Vabbè E noi ci prendiamo Dei proiettili Incredibili Perché ci servono Yeee Mission superata Senza soldi Grazie Mortaccioni di merda Si è dovuto fare il culo come una capanna E voi non mi date neanche uno scheo Siete delle stronzi Che? Che cos'è sta roba? Cos'è? Che cazzo? E' un bazooka Ma è bellissimo Lo voglio Ma è quello a ricerca Sì è quello a ricerca Wow Bellissimo Guarda che si gira da solo Sto stronzo Ciao elicottero Ma come è rimbalzato male Lol Ma è ancora vivo Com'è possibile? Eh vabbè Sono cose che non mi dovrei domandare In teoria però Ma guardalo E' ancora integro Eh va bene Va bene Andiamo ad Arti allora Arti arrivo La pista 69 Un chiaro riferimento a Mazinga Z Ma che brutta acqua Mio dio Sembra fango Che schifo Beh Ci hanno vomitato dentro Comunque CJ Sei proprio bello Te lo devo dire Sei proprio una bella persona Vestito così C'è anche il pacco Beh che schifezza Puglione Dai CJ Corri Non abbiamo tutto il tempo Tutto il tempo Ah vuoi Sadomaso Eccolo qua Sadomaso Eccotelo qua Eccotelo qua Vieni qua che ti penetro Vieni qua che ti penetro Sì Sì So che ti piace So che ti piace Sì puttana Godi Godi Mi sa che era vergine Va bene Ok Ma sempre lui Poverino E' sempre lo stesso Ma perché dobbiamo Maltrattarlo in questa maniera Quel povero uomo Già l'ho maltrattato io Due volte Dobbiamo maltrattarlo anche una terza Cioè veramente Cioè veramente Povero uomo E' tutto fatto Ecco Bravo Spandi anche La cocaina Cocainomani di merda Guarda Guarda che fa male Arti Piuttosto balla il can Arti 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 Cosa accade Salve Cosa sta facendo Si è bruciato la faccia Tantissimo No No Cosa succede Ma quell'uomo si è bruciato la faccia Per accendere una molotov Non so se ve ne Se ne avessete resi conto Con quale lentezza Però me lo stai dicendo No Ok Ma esplodono ste granate o fanno finta Non capisco Ah ma sono delle granate fumogene Ma sono inutili Ma Scusi lei Ma Ma non mi devi spruzzare col Il cazzo di estintore in faccia Arti Porca troia Quante volte te lo devo Ma Ma sei scemo Dove va? Ma dove cazzo Ah Quanti quanti Oh No Cazzo devo ricaricare Ok Sì ma devi stare tranquillo Arti Ci penso io a loro Eh sì Ma stai calmo Oh tie Muorici Muorici Però è facile così col mitra Poi questi qua sono degli idioti Non riescono neanche a beccarmi Dove Salve Salve Non vuole più prendere droghe Perché sennò poverino Muore Di merda Io prendo Ah Sì andiamo CJ Ma ci siamo Ma siamo in un'auto Ma tu non hai fatto un culo Ma tu non hai fatto un culo Arti Ho fatto tutto io Cioè faccio sempre io No Johnny è morto No Povero Johnny No Dopo tutte le volte con l'ho maltrattato È morto No Johnny che corre felice sul prato Nel suo buon mondo Che pare fattato Cade ad un tratto Non è più bambino Ma si rialza Si ero così Ah no Quella era un'altra cosa Ah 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 Bene signori Direi che per oggi Può ba Eh ma Ma che palle Fammi fare una conclusione Fammi fare una conclusione Ma sei scemo Stai fermo Fermo Elvis Vattene a fanculo Oh Dicevo Direi che per oggi Può bastare E spero No io non voglio sparare però Oh Motosega a me Grazie Direi che per oggi Può bastare Vieni qua Elvis Vieni qui Dov'è Oh Bravo Elvis Ah si Ah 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 Uh ah ah Elvis epilettico Si Elvis epilettico Si Ok Eh Dopo questa Prova di malattia mentale Direi Che cazzo rompe Devo concludere il video Chi è Ma ancora te Catalina Basta Hai rotto il cazzo Hai rotto il cazzo Catalina Vabbè Dopo direi Questa Questa prova di pazzia mentale Direi che possiamo concludere Spero che il video vi sia piaciuto Se fosse così vi invito a Lasciare un mi piace Iscrivervi Condividere Eccetera eccetera Quello che volete E noi Ci rivediamo A un prossimo video Spero di qualcosa Di divertente Bene Ciao fioi Ciao fioi Ciao fioi Ciao fioi Ciao fioi Ciao fioi